È certamente estate e allora per l'11 agosto è giustissimo parlare di una canzone che si intitola Estate. Estate, sei calda come i baci che ho perduto. Così cantava Bruno Martino spalancando la bocca a Salvadanaio e calcando sulla A, quasi per sottolineare la profondità di un'affermazione tanto banale quanto carica di suggestioni. Martino è anche l'autore della musica, ma non passerà alla storia come cantautore. Anche Modugno componeva le musiche, ma non fu mai considerato un cantautore. Per fregiarsi di questo titolo, infatti, occorreva essere tristi, emaciati, esistenziali e magari anche un po' di sinistra, e poi occorreva offrire al pubblico testi impegnati. Modugno aveva cantato Volare, aveva inneggiato al boom e non era per niente triste, e Bruno Martino cantava le sue canzoni agli appassionati del night club, una fauna allegra e festaiola che non aveva nel proprio vocabolario la parola tristezza. Martino dunque non poteva essere considerato un cantautore, forse perché, come aveva detto di sé Leo Longanesi, non aveva paura di essere banale. Insomma, a farla corta, nell'era dei cantautori Martino non era considerato della specie. Probabilmente era troppo vecchio, essendo della classe 1925. Era nato esattamente l'11 novembre 1925 ed essere nato proprio il giorno di San Martino è una coincidenza veramente straordinaria per uno che già si chiamava Martino. Aforisma. Se non si è di sinistra a 20 anni e di destra a 50, non si è capito niente della vita. Questo ha scritto Ennio Flaiano. A domani.